10 5 4 3 2 1 via 50 destra 3 più più lunga chiude poco al segno chiude poco al segno ritardo a sinistra 3 e destra 3 più per destra 2 meno gira e sinistra 4 30 destra 4 e sinistra 3 meno per al vuoto attenzione sinistra 2 più più lunga 30 2 più più lunga 30 sinistra 4 e si destra 3 meno lunga tieni destra 3 meno lunga tieni e sinistra 3 meno lunga per destra 4 taglia in sinistra 3 più più 30 allo spiazzo destra 3 più 50 e sinistra 3 più in destra 4 e sinistra 3 e destra 3 più rasenta in sinistra 3 più più lunga lunga e destra 3 apre e sinistra per Arrai sinistra 4 meno meno in destra 3 stringe Arrai sinistra 4 meno meno e destra 3 stringe in sinistra 3 50 e sinistra 3 più per sinistra 30 e destra 3 più più per sinistra 3 più taglia in destra 3 taglia e sinistra 3 meno meno e destra i paletti destra 2 meno gira destra i paletti destra 2 meno gira 30 sinistra 3 stringe per destra 2 più più per sinistra 3 meno meno lunga per Arrai ritarda destra 3 meno per sinistra 3 e destra per sinistra 2 più più e destra 3 e sinistra 3 più per destra 3 più lunga per al vuoto sinistra 3 più sinistra 3 più 30 destra 5 destra 50 al muro destra 3 chiude 2 più più chiude 2 più più e sinistra 3 più lunga e destra 3 e sinistra 2 più più 2 più più 30 sinistra tre meno lunga chiude due più più lunga chiude due più più per sinistra per destra quattro meno meno lunga in allo spiazzo attenzione si sta due più più due più più gira per destra quattro che diventa la strada tre più apre taglia la fine michele e taglia la fine e ritarda sinistra due più più per destra quattro chiude tre più destra quattro chiude tre più e sinistra tre trenta e destra tre più in sinistra quattro per ritarda sinistra quattro per ritarda sinistra tre per attenzione tra le case destra tre meno due tempi diventa quattro meno diventa quattro due tempi per al palo sinistra tre apre e destra lunga taglia destra lunga taglia trenta destra tre meno meno taglia e sinistra tre più meno meno taglia e sinistra tre più e destra quattro meno meno lunga e sinistra due attenzione gira ritarda e sporca gira la ritarda e sporca trenta molto sporca sinistra tre taglia trenta vista destra sinistra quattro meno meno destra si sta quattro meno meno in ritarda destra tre meno ritarda la destra tre meno trenta sinistra quattro trenta e destra tre più cinquanta e ritardaunisi su due più più no più più 1 per destra 2 più gira poco più gibe poco k ragazzi destra 4 meno lunga, per sinistra 2 più più, per sinistra 2 più più, in destra 3, per sinistra 2 più più, in destra 3, e sinistra 2 più apre, apre 30, destra 3, 30 sinistri, e destra 3 lunga, 50, bella, sinistra 3 meno meno apre, bravo, meno meno apre, bravo, per sinistra, per destra 2 più più, destra 2 più più, 30 vista, e sinistra 2 più più, 50, sinistra per il cartello girato, in versione destra, per sinistra, in destra 3 più, e sinistra 3 taglia, e destra 3 più, 50, a vista, e al segno sinistra 3 più lunga taglia, più lunga taglia, per la rete destra 3 meno meno, che diventa 3 più, meno meno che diventa 3 più, e sinistra 3 più lunga taglia, 3 più lunga taglia, e destra 3, per sinistra, taglia il cartello, sinistra 2 meno, gira, 2 meno gira, per destra, per al muro destra 2 meno, gira, 30, sinistra 3 meno no, no, e destra 3 meno, e sinistra 2 più più, no, più più no, 50, e sinistra 4 lunga, per al muro, sinistra 4 molla, e destra 3 più, sinistra 4 molla, e destra 3 più, 30, sinistra, per affinerà il destra 3, no, scalino, destra 3 no, scalino, per sinistra, e destra 3 no, e sinistra 3 meno meno lunga, la casa chiude 2 più più, chiude 2 più più, e stringe Michele, in destra 4, per destra 2 meno, gira umida, per sinistra 4, 50, e ritarda sinistra 3 no, ritarda sinistra 3 no, e destra 3 più più, 50, più più 50, e destra molla, per sinistra 3 più rasenta, sinistra 3 più rasenta, per destra 4 meno meno, per sinistra 3 meno meno, chiude 2 al segno, più più, chiude 2 più più al segno, e apre, e apre, per ritarda destra 2 gira, ritarda 2 gira, per destra 30, e destra 2 più più, per sinistra 3 lunga taglia, e destra 2 più più, lungo 30, e destra 3 più, e sinistra 4, in destra e sinistra 4 meno meno, per ritarda destra 3 più, 3 più, e sinistra 3 più, 30, e destra 3 stringe, in ritarda sinistra 3, diventa, taglia, diventa 3 la strada, 3 meno meno la strada, scusa, 3 meno meno la strada, e apre lunga, 100, destra 3 più, in sinistra 3 più lunga 2 tempi, e destra 3, e sinistra 3 taglia tutto, meno, sinistra 3 meno taglia tutto, e destra 4, in sinistra 4 meno, 30, e destra 4 meno meno, diventa la casa 3 meno meno, destra 4 meno meno, diventa la casa 3 meno meno, questo è 3 meno meno, sinistra 2 gira, 30, e destra 2 gira, sinistra e diventa il cancello, sinistra 3 più lunga, bravo Michi, 7,57.